E poi ha preso Yaqub Nico e gli ha detto: Yalla amna. Dio esiste. Isa Yalla la. Gesù è anche Dio. Mariama Yalla. Anche Mariama, che Maria è anche Dio. Muy ñett. Quindi sono tre, quindi ognuno li ha chiamate Mu ne ko yow tam separatamente. jàppal ci diine jooju. E poi gli ha detto anche tu cieli in quella religione lì. Mu daal di woo Nestor. E poi ha chiamato Nestor Nico e gli ha detto formation moo am. che c'è una Yàlla formazione. dañ koy wax rek Parlano solo di Dio, waaye però nit ku nekk mën ngaa def lu la neex. ognuno può fare quello che vuole. È solo una... ñeenti diine yooyu E quattro religioni lì ak diine l'islam e la religione ñoo dell'Islam fi ne. sono quelle che sono fino a oggi. Cosaan bi yëpp ni Quindi ma tutta, ko la, quindi tutta la tradizione è quello che ha detto. bu ko seetee ci seen téere yu mag yi dina fekk li ma wax da nga am dina ko gis na mu tëdd. Si dice che basta studiarlo nei libri veri, poi si trova. Quindi per questo esiste la Trinità. Ginnaaw sama doom la nag Visto che sei sua figlia, duma ko nëbb dara ci loola. non ti nasconde come sta la verità. te lii ma wax E ciò che ha detto oggi, bañu ma ku dem ba ci pool ba sax wax ko ci kanam. dice non ha neanche timore né paura che qualcuno vada fino al Papa a parlarne, insomma. loolu moo tax Per questo motivo, l'islam bi tutta la terewul religione nag ñoom tubaab yi non impedisce che am na ñu bari tanti di dugg loro nañ ci l'islam bi bu baax a baax. si sono convertiti anche all'Islam. am na ñu bari nag Altri dañuy topp seen diine yooyu ci des. seguono la loro. loolu moo fi xew Però è questo ciò che esiste. moo yàq adduna bi. È ciò che ha distrutto il mondo, è quello che ha questo Budrus, è quello che ha distrutto ba ñu limee ciò ba che ñu c'è. limee adduna bi Quando hanno creato, diciamo, hanno fatto, citato i nomi del mondo, muy ñeenti milliards yu nekk ci kaw suuf. che sono 4 miliardi, diciamo, che ci sono di benn elementi milliard sulla bi rek moo Terra. nekk l'islam. Dice che c'è solo 1 miliardo che è musulmano tra tutti gli esseri, insomma. ñetti milliards yi ci des yëpp Tutti gli altri 3 miliardi ay yëfar lañ. cioè, appartengono ad altre nekk nañ ci dina yeneen diine yu nekkul l'islam. appartengono ad altre religioni che non sono quelle dell'Islam, quindi che è diverso. Quindi sono l'islam nag lu ko tax a gën perché lui dice perché l'Islam è la migliore, li ñu gëmee Muhammad perché come credono il profeta Mohammed, noonu la ñu gëmee Isa in quel modo che credono anche in Gesù, noonu la ñu gëmee Ibrahima credono anche in quel modo noonu Abramo, la ñu gëmee Moussa anche così credono anche in noonu la ñu Mosè, gëmee Nuh anche così credono anche in Noè, ba sunu maam Adam. fino al nostro nonno Adam. looloo tax moo tax l'islam gën lépp. Per questo motivo l'Islam non ha uguale, perché crede in tutti i profeti. yàlla ba mu wàccee alquran ci Muhammad yi Quando Dio ha fatto scendere il Corano nelle mani del def profeta, ko ni inna diina inda allahi l'islam. gli ha detto che il dine è l'Islam. diina ju fi nekk ñu mu doon Qualsiasi religione che c'è, man yàlla yàq naa ko. Dio l'ho cancellata, diine l'islam rek è solo la religione islamica, moo fi nekk. è quello che ci sarà. ku ñëw yowmal qiyaamati Chiunque viene Muhammad nekk sa kanam. nell'aldilà, il profeta davanti a te, Mohammed, pace su di lui, àjjana nga dem. vai in paradiso. ku ñëw yowmal qiyaamati Chiunque viene invece Muhammad nell'aldilà, nekkul sa kanam. il profeta non è davanti a te, gëm la woon Muhammad non credevi nel profeta Do- Mohammed, dara. non avrai niente. te ñun kat li nu buggee Muhammad Così come amiamo il profeta Non lo buca Mohammed, Isa. così anche che amiamo il lu profeta ñuy Isa. waatee ci Muhammad Come giuriamo a nome Non del le profeta riwate Isa. Mohammed, giuriamo anche nel nome di Gesù, perché Non le crediamo gemme anche Ibrahim. lui. In questo modo anche che Non le crediamo gemme in Nuh. Abramo, anche noonu crediamo la ñu in gëmee Noè. yonent yi mu yàlla Tutti i yónni. profeti che Dio ha mandato crediamo ne in ko waxtaan loro. boobu nag laa bëggoon a waxtaan ak moom. Quindi voleva fare questa conversazione con Jërëjëf, te yàlla ko oggi dégg bu baax a e baax. ti ringrazia e spera che tu abbia capito quello che voleva dirti, insomma. Ecco, diciamo. moom nag da nga ba mu xam ne tuub na. boole nañ ci docteur C'era anche un medico boole nañ ci jaam bu jigéen e le hanno regalato anche una schiava donna mu tudd Marietu. che si chiamava Marietu. Marietu moomu E quella Marietu lì Muhammad mujj na ko jël jabar era alla fine la moglie anche del profeta Mohammed. ba am ak moom doom ji ñuy wax da nga am Ibrahima alayhi salaam. E hanno avuto anche un figlio che si chiamava Abramo. kooku Dice quello. booru tubaab yi E quella signora erano i Mo- cristiani mo- che le l'hanno mo- regalato come le hanno mandato come moglie. Quando le hanno mandato quei kon nag regali. bu tuddee Mar bu ko xalifa tuddee Si Mar chiamava il papa di Gesù, si chiamava ndey Isa Mariama la mamma di Gesù Maria. ñoo doon njiital Baytul Muqaddas
Gerusalemme. erano quelli che erano diciamo i capi di Gerusalemme. Samba daf ne amul woon baay. de maa ngi Dice che erano quelli che erano a Gesù. Il Papa di Mariano intendeva. bàyyi Mariama laa wax. Il Papa di Maria, non il Papa di Gesù, perché Gesù ti spiega dopo non ha papà. Il Papa di Maria dice invece era il capo diciamo di quella diciamo chiesa che c'era a Gerusalemme. Isa E invece Gesù, ndeyi Mariama la mamma di Maria, dafa ëmboon. era incinta Imran moo ko ëmbaloon. e il papà era Imra che l'aveva messo incinta. ba ëmb bi nekk ba mu yëgee ëmb bi ci biir bi. Quando ha sentito che era incinta ne ëmb bi e ha detto che questo pancia, bu juddoo quando nascerà, dinaa ko jox yàlla. lo darò a Dio direttamente come offerta. Avevi detto che? Ba loolu amee Quando questo è successo, Avevi detto che? Mariam Maria, ba mu juddoo quando è nato il Fino a bimbo, 4. quando è nata, ku ñu wax Non è fino a 5. wa kafalaha No, hai Zakariya detto fino è a il ku ñu nome wax Zakariya è un certo Zaccaria, moo ko fat ci këram è quello che l'ha portato a casa sua di ko toppatoo. e la curava. mu gis ko muy màgg boo xam ne gi E l'ha visto che cresceva, li gën a màgg ci at moom mu màgg ci benn bis. e ciò che come i bambini cresceva con una velocità inaudita, cioè i bambini crescevano in 10 mu duggee ci néeg anni. bi nga xam ne ci la ne Quando entrava nella camera in cui era, mu fekk fa ay bànneex ay neexal. si trovava sempre delle cose belle nella sua casa. Banana, orange, Banana, mandarance, pomme. mela. mu laaj ko ni ko waaw yaa Mariam année la kii haada. E le ha chiesto Maria, mi sa il significato sarà chi ha Mariam ne ko huwa min indillah. gli avrà ko ci yàlla la bàyyi. gli ha detto che questo frutto è Dio che l'ha portato, me l'ha dato. da nga xam ne ni mat na jànq. Quando è arrivata all'età diciamo di una maggiorenne, un giorno mu làqu ci place. si è nascosta in un posto, yëgul dara. non sentiva niente, ba yàgg biir bi ad un certo punto yëngu. la sua pancia ha cominciato a mu muoversi daw génn ed è scappato fuori. place boo xam ne bii È in un posto place bu làqu la. ay nascostissimo, sàmmkat a fa nekkoon. solo i pastori erano lì. ba mu làqoo ci place ba. Quando si è nascosta lì mar dikkal ko. e ha sentito mu che wasin Isa. è nato lì Gesù. Isa ni ko. Gesù gli ha detto, Isa mi juddu léegi de. Gesù che è appena nato gli ha detto, bu ragal. non avere paura mamma, wa huzzi ilayki bi jiz'i nakhlati tasaqat alayki rutaban janiyyan. yëngalal taatu garabu tàngal bu wow. mu ne ko yëngal ko. gli ha detto che puoi scuotere quell'albero di datteri che è molto secco in cui non c'era niente. garab gi ba mu woowee léegi juróom-ñaar fukki at. E quell'albero era secco da più di 400 anni. Mariama yëngal garab gi. E Maria sposò l'albero. doom ji ma ko wax Isa. Gesù che l'ha detto a sua madre appena nato le ha detto così. mu yëngal garab gi. Quando ha scosso il libro garab gi daal di tàbbi ay tàndarma. e l'albero ha cominciato a far scendere dei Mariama datteri. lekk ci ba suur. Maria ha mangiato molto nga jigéen moo si ne foofu mu xiif. perché quando una donna mette al mondo un bambino ha Maria sempre lekk ci ba fame. suur tubaab. Maria ha mangiato abbastanza bene. malaayika yi Gli angeli dikk sang Isa. sono venuti e hanno lavato bene Gesù defar Mariama. e hanno risolto tutti i ñu problemi laxas di ko ci Maria ay lagam. e l'hanno avvolto bene Gesù. Mariama yenu ko. E Maria l'ha preso wuteeg moom jàkka ji. ed è andato verso dove la chiesa è, jàkka yi béykat mu xam in quel di Gerusalemme. mu fekk waa jàkka ji yëpp a ngi toog. Tutti erano lì seduti davanti alla chiesa, tutti. Tutti erano lì seduti. ba mu agsee Quando è arrivata Maria ñu ne ko yaa Mariam e le hanno detto, ma Maria, laqad ji'ti shay'an fariyyan nga indi loo xam ne di nga am noonu xamuñu fu mu jógee. hai portato qualcosa che noi non sappiamo neanche da dove viene. te yow sa baay moo doon sunu njiit. E tu, tuo papà era proprio il nostro Sunday capo model sono religioso, in tua madre era anche il nga nostro indi lu capo. kenn xamul. E tu hai portato cose che noi non sappiamo neanche cosa. fariyyan Come mai?
fa asharat ilayhi mu joxoon ci Isa doom ji mu yor e ha guardato Gesù jox lo picchia ñu ne ko loolu waxee gone buy soog a juddu di nga mam di xaw tamit wax nu ñuy wax ak moom le ha detto Maria le ha detto parlate con Gesù ba ñu waxee loolu rek a parlare con Gesù Isa ci sagar yi ñu ko laxas dice in quel momento mu génne baraamam dove l'hanno avvolto ha tirato fuori il suo dito dal di joxañ boppam e ha additato se stesso inni abdullahi e dice io sono dal di wax inni abdullahi buona. man jaamu yàlla Io sono un schiavo di Dio ateeni il kitaaba indina ma si téere mi ha portato nel suo cioè il mio nome esiste già nei suoi libri waja'alani nabiyyan def na ma dégg nga maam muy nekk yonent e mi ha fatto anche un profeta waja'alani mubarakan def na ma borom barke e sono uno che anche avrà tante fortune aynama kuntu fu ma mën a toll ovunque sarò io awsaani bi salaati wa zakaati digal na ma naay julli di woor e mi ha sempre chiesto di pregare e di fare il ma digitale. dumtu hayya feeg maa ngi dund Fin quando vivrò dovrò wa barran bi pregare walidati te it ma gëm sama ndey e di credere molto in Topp. mia madre, seguirla bene perché Topp. mia madre è tutto per me nella vita. noonu la demee Quindi è andato così. yàlla nag ni E poi Dio ha detto, dama sàkk samay jaam ho creato i miei schiavi, sàkk na Adama ho creato Adama, amul ndey amul baay non ha papà, non ha madre, ma sàkk Hawa e ho creato anche Amwa, am na ndey am na baay wala waaye amul ndey ha un papà ma non ha avuto madre, ma sàkk nag li ci si des yëpp e tutti gli altri invece ci ndey ak baay gli ho dato papà e mamma, ma sàkk Isa ho creato Gesù ci ndey amul baay e gli ho dato solo una madre e non ha avuto papà. ah ñii wax ni yàlla moo jur Isa Poi dicono che Dio è il papà di mushrikin lañu yàlla du jur kenn dice che Dio non ha figli. Dio yàlla lam fa yalid dei ni ma ko miracoli. jàngee ci qul huwa allahu ahad lam yalid wa lam yulad kenn juru ko moom yàlla Dice così come Che io lo giuro che- Allah, Dio non ha né generato né è Isa stato mu njëkk a wax. generato. Gesù la prima cosa che ha inni detto, abdullah Dafne, io sono un discepolo di ne moom Dio. jaamu yàlla Non ha detto che io sono un figlio di Yàlla Dio. La yónni ko prima nag ci cosa bani che ha Israele. detto è il Dio l'ha mandato fra yàllaa ko di yar è Dio che l'ha educato. jàngal ko È quello che l'ha Xamal ko insegnato, bani Israele, gli ha yónni ko ci gli ha bani fatto Israele. conoscere tutto ciò che c'era in Israele mu daa faj ay lu e curava addirittura gente che non daa poteva fa parlare. bu tabaxee ban Dice che quando prendeva mu ko l'argila, mu nekk picc daaw quando soffiava l'argila diventava un yàlla uccello defal ko loolu volante. lépp Tutto questo Dio gliel'ha fatto fare, tutti i waaye miracoli. taxul yàlla mu ni doomam la de Ma non per questo Dio ha detto che déedéet era suo figlio. yàlla jurul kenn de Dio non ha mai generato lam nessuno. yalid Lam yalid walam wa lam yulad yulad. yàlla kenn jurul ko Dio yàlla non, jurul kenn non ha mai, non ha avuto figli, non ha generato neanche nessuno, non l'hanno messo anche al mondo. E questo quello Allah ha detto. È voluto ne spiegare. ko tey dafa waxtaan ak màngatum lislaam Dice che oggi hai parlato con un vecchio dell'Islam. mu xam lu njëkk ak lu mujj Dice che conosce ciò che è all'inizio e ciò che sarà alla fine. ah Per questo, perché lui vede anche cos'è la fine. tey am na feet bu baax a baax te am na fi bu baax. Dice che oggi c'è una grandissima festa. lépp mu nees ko topp te kon say soxla day Dice che tutto non si può dire. mën naa ko jaaral fu Isa jaar yëpp Dice se no può spiegarti tutta la vita di Gesù ba che ba passa ko yàlla waxaatee da nga mën a dem ci fino a quando Dio l'ha richiamato che è andato Allora io verso perché- di lui. E tutto questo può raccontartelo magari waaye yàlla un jur kenn de giorno. Però Dio non ha messo nessuno al mondo però. mu nangu fenn yàlla jur na kenn Di non accettare mai che Dio è papà di qualcuno, perché lui l'ha mostrato con Adama, l'ha mostrato con chi ha dato solo papà, a chi ha dato solo madre.